GT Ferro Team, io sono Beatrice e se volete rimanere aggiornati per i nostri nuovi video iscrivetevi al canale e attivate la campanellina qui sopra. Ciao amici di GT Ferro Team, io sono Beatrice e questa sera ci troviamo all'interno della pizzeria Club No Limits a Padova, dove tra qualche istante vedremo svolgere il casting per il calendario delle bellezze venete 2023. Ricordiamo che Pizza Club No Limits è una catena di pizzeria famosa in tutto il nord Italia. E ora non vi rimarrà altro che seguirci per il backstage del casting. Ci troviamo qui con Marisa Cogo, la make-up artist ufficiale del calendario delle bellezze venete 2023. Marisa, che tipo di trucco farai questa sera? Allora, sicuramente farò un trucco molto semplice, molto easy, perché le ragazze dovranno sembrare più naturali possibile, e per cui valorizzerò un attimino gli occhi, darò una sfumatura di ombretto, un po' di blush, un po' di lucido e i capelli molto naturali, perché ripeto, devono essere molto naturali per un calendario molto soft. Grazie mille Marisa.
Amici, ci troviamo qui con le 4 protagoniste della serata del calendario delle bellezze venete 2023. Prego, presentiamoci, iniziamo da te. Ciao a tutti, io sono Lucia Costantino, abito a Padova e ho 18 anni. Ciao a tutti, mi chiamo Valentina, ho 23 anni e abito a Marostica in provincia di Vicenza. Ciao a tutti, sono Elisa Turrini, ho 18 anni e abito nel comune di Mira. Ciao, sono Martina Benetello, ho 18 anni e abito a Padova e adesso sto studiando moda. Come vi siete trovate questa serata? Beh, è stata una bella serata, ci siamo divertite e tutte molto simpatiche, tutti molto gentili, assolutamente. Anche per me è stata una bella serata e penso la stessa cosa della mia amica Martina. Ci siamo molto divertite. Anch'io mi sono divertita molto e tutte molto simpatiche e spero di rifare questa esperienza. Stessa cosa per me, è stato molto divertente e molto costruttivo e ho fatto anche amicizia con varie ragazze, molto bello. Grazie mille ragazze. Amici, ci troviamo qui con Paolo Breghetto, l'art director del calendario. Spiegaci un po' com'è nata questa idea del calendario. È nata 16 anni fa per gioco, volevamo mettere alla parete, prima di Padova e poi di tutto il Veneto, le ragazze che vincevano i concorsi di bellezza nazionali. Dopodiché, cominciato da bellezze padovane, hanno cominciato a farsi vive le bellezze di Venezia, di Treviso, di Belluno, di Rovigo. Io 7 calendari non riuscivo a farli. Ho detto facciamo bellezze venete, è andato bene il primo e siamo veramente ormai quasi maggiorenni perché andiamo a selezionare anche oggi i mesi per il 17° anno. Questa serata com'è andata? Direi che è andata bene, intanto abbiamo mangiato in abbondanza, che è sempre fondamentale. È andata bene, abbiamo fatto come sempre le foto con più cambi perché noi possiamo dopo usarle per i mesi estivi o per i mesi invernali, quindi abbiamo le ragazze sia in costume che in abito un po' più elegante, un po' più anche coperto. Direi che anche quelle che hanno posato per la prima volta, perché io mi pregio di essere anche un po' un talent scout che scopre nuovi volti, è andata bene, siamo molto soddisfatti e penso che anche il vostro video, anzi mi auguro, sia visto da milioni e milioni di follower. Grazie mille Paolo. Grazie amici di Ferro Team e alla prossima. Ciao! Amici da Pizza Club No Limits è tutto, rimanete connessi per magari un prossimo casting e noi ci vediamo alla prossima serata. Un bacio!